Bene, fratelli, scusatemi, Dio vi benedica e benvenuti oggi alla nostra lezione. E stiamo seguendo questo percorso bellissimo di come possiamo imparare per studiare della parola del Signore. E oggi siamo arrivati già alla nostra settima lezione. Padre, Dio vi benedica. Amen, Dio ti benedica, sorella Cettina, e io spero di che fino a questo punto il percorso sia stata di grande benedizione, di aiuto. Io penso di che lo stiamo facendo in una maniera molto pratica adesso le ultime lezioni affinché tutto questo serva per aiutarci nella nostra vita quotidiana, nel nostro studio personale della parola di Dio, di vedere come accostarci alla scrittura e riuscire a prendere dei tesori che il Signore ci ha lasciato. Allora vi invito a fare una preghiera in questo momento affinché il Signore ci guidi e preghiamo anche per alcuni dei nostri fratelli che non stanno bene di salute affinché Dio prenda il controllo di tutto. Amen. Signor Gesù, Padre Santo, ti ringraziamo, Padre, perché tu sei buono, Signore, perché la tua fedeltà, Signore, la vediamo ogni giorno nella nostra vita, Padre. Davanti a te ci presentiamo, Signore, in questo giorno, presentiamo le nostre vite, le vite dei nostri fratelli, Padre. Tu hai cura di ognuno di noi, Signore, tu sei il nostro Padre, il nostro aiutatore. Tu sei colui, Signor, che guarisce, che prendi, Signore, il nostro peso e lo porti, Padre Santo. Davanti a te presentiamo, Signore, questo tempo che vogliamo dedicare, Signore, a poter studiare la tua parola, a poter imparare ancora di più di quello che vuoi insegnarci, Signore. E presentiamo le vite dei nostri fratelli, Padre. Solo tu sai, Signore, i momenti che attraversano, loro difficoltà, Signore. Tu sei un Dio, Signore, che ha cura di ognuno di noi, che ha attenzione di ognuno dei tuoi figli e adesso come fratelli insieme, Signore, intercediamo per le loro vite affinché tu sia a fortificarli, Signore, a ristorare la loro vita, la loro salute, Signore, che tu sia a dare forze a loro in questo momento, Padre. Sì, davanti a te che sei fedele alle tue promesse, Signore, lo presentiamo nel nome di Gesù. Amén. Amen. Bene, fratelli miei, oggi ho voluto che ci prendiamo del tempo. La lezione scorsa io avevo preparato alcuni argomenti di cui vi ho fatto vedere quella vista macroscopica o come riusciamo a capire a volte come il libro intero, in questo caso avevamo preso come esempio il Vangelo di Matteo di riuscire a capire lo scopo con cui lo stava scrivendo l'autore e abbiamo visto come il Vangelo di Matteo partiva da una genealogia in cui voleva dimostrare che Gesù fosse della stirpe di Davide per far vedere ai giudei che lui era quel Messia promesso. Abbiamo visto anche il libro della Genesi di come questa struttura ci parlava degli inizi. Vedevamo che parlava degli inizi delle cose, ma il centro dell'autore era proprio parlare di questo inizio del popolo di Israele, perché dedicava 12 capitoli alla parte dell'inizio della creazione, dell'inizio degli esseri umani, dell'inizio delle città, ma dedicava tutto il resto del libro, un libro di 50 capitoli, dedicava tutto il resto alla vita del popolo di Israele. Allora questo ci aiutava a capire che la sua intenzione, più che andare nel dettaglio di come era stata creata ogni cosa, era proprio quello di farci vedere come Dio si era scelto un popolo attraverso il quale portarci quella salvezza. Mi era mancato uno che avevo preparato per voi che mi sembra molto interessante. Noi abbiamo visto in questo percorso come attraverso lo studio possiamo vedere diversi aspetti, anzi col guardare dei versetti ce ne siamo resi conto di che tante volte vediamo l'atteggiamento, vediamo non solo il verbo, ma l'azione che sta facendo il contrasto. E uno degli argomenti che penso che
che a volte ci sfugge è quella parte storico-culturale, quando noi possiamo metterci nei panni di quello che stava vivendo l'autore a quel tempo. Noi abbiamo visto come questa ermeneutica, questo ponte ci sta aiutando proprio da oggi, dal 2026, guardare indietro al tempo in cui venne scritta la Bibbia e come possiamo guardare un po' come erano le loro circostanze, qual era la loro cultura. E allora oggi in questa lezione vorrei proprio andare a vedere, in questo caso, un capitolo, un brano della scrittura che è conosciuto per noi, ma riuscire come approfondire ancora di più, di vedere quali domande possiamo farle al testo e come possiamo ancora prendere il dettaglio di quello che già la Bibbia ci stava parlando e che tante volte sarà una lettura veloce, quella che siamo abituati, ma oggi voglio farla insieme a voi in maniera di poter andare a vederla nel dettaglio. Il brano di cui voglio che ci prendiamo cura in questa lezione si trova nel Vangelo di Giovanni e nel capitolo numero 4 e il verso 1 in avanti in cui ci parla della donna samaritana. Penso sia un capitolo molto conosciuto, tante volte abbiamo sentito delle predicazioni, degli insegnamenti riguardo a questo brano, ma quello a cui voglio invitarvi oggi è proprio cominciare a mettere in pratica quello che avevamo fatto. In questo caso, siccome il capitolo è abbastanza lungo, ci cominceremo a fare delle domande o a farle le domande al testo di quelle che avevamo visto nelle lezioni precedenti, man mano che andiamo avanti, d'accordo? Allora, spero che se avete la Bibbia, ce l'avete, se volete prendervi degli appunti, andiamo piano piano a vedere questo capitolo 4. Abbiamo già visto un libro, abbiamo già visto dei versetti. Oggi vediamo come vedere tutto questo argomento e spero che possa essere molto utile per un proprio studio più avanti quando volete scegliere un altro argomento. Allora, mi permetto di leggerlo per voi e lo vedete condiviso nella schermata, vero? Sì, sì, lo vediamo. Sì, Perfetto. Allora dice sì, così. Quando Gesù seppe che i farisei avevano udito che egli faceva e battezzava più discepoli di Giovanni, sebbene non fosse Gesù che battezzava mai i suoi discepoli, lasciò la Giudea e se ne andò di nuovo in Galilea. Ora doveva passare per la Samaria e giunse a una città della Samaria chiamata Sicar, vicina al podere che Giacobbe aveva dato al suo figlio Giuseppe. E là c'era la fonte di Giacobbe. Fino qua una delle domande che penso che poco facciamo, ma che penso che sia molto utile, è che qua in questa prima parte vediamo che Gesù si trova nella regione della Giudea e qua mi sta dicendo il verso 3 che sta lasciando la Giudea per andare di nuovo nella Galilea e doveva passare per Samaria. Tante volte sono nomi che, come li ripetiamo spesso nella scrittura, li conosciamo di nome, ma io voglio invitarvi in molti casi a fare una cosa, a cercare proprio la mappa di quel luogo per riuscire a capire qual era il percorso. Perché ci sono momenti nella scrittura in cui ci sfugge un dato proprio per non esserci lì con la nostra visione nella parte geografica.
a cui si sta riferendo il testo. Tipo, qua noi vediamo, ho preso questo mappa, praticamente Gesù si trovava a Gerusalemme, al sud praticamente viene chiamata questa regione la Giudea. Dopo c'è questo al centro che è la regione di Samaria, oltre il Giordano si trovava la Perea e al nord, in questo caso, si trova la Galilea. Noi dobbiamo vedere che tante volte si menzionano questi punti, ma non li abbiamo bene sulla mappa. Qua il Mar Salato sarebbe il Mar Morto e qua al nord il Mar de Galilea o il Lago de Galilea. Tutto questo che attraversa dal Mar de Galilea fino al Mar Morto è il fiume Giordano. E allora c'è questo racconto. Lo scrittore vuole portarci proprio in quel luogo geografico affinché che noi riusciamo a capire un perché. E, e- e- e c'è la Gerusalemme al sud. Gesù deve andare proprio qua nella regione della Galilea. Lui di solito lo vediamo vicino a Capernaum, che è dove fa tante del suo ministero, e deve attraversare e si troverà proprio qua in questa città. Dice il testo che abbiamo appena letto che tra quelle città doveva attraversare Sicar. Quando io lo vedo da questo punto di vista e sto già ubicando in questa mappa quel percorso che lui doveva fare e anche nella parte geografica me ne renderò conto di che tante volte mi viene detto di che i giudei, quelli che abitavano in questa parte del sud, invece di attraversare per la Samaria, facevano questo percorso che è tratteggiato in verde. Per Gerico attraversavano il Giordano e salivano tutta la parte della Perea per poter arrivare nella Galilea. Perché? Perché noi è una cosa che forse abbiamo letto, che conosciamo, c'era questa inimicizia tra i giudei e i samaritani. E pensate che tante volte era più diritto andare attraverso la Samaria verso la Galilea, ma a motivo di questa inimicizia, il percorso che di solito si faceva era quello oltre il Giordano per evitare proprio quella regione. Allora torniamo al testo perché qua già abbiamo visto la parte geografica e perché l'autore, in questo caso Giovanni, vuole parlarci di questo. Perché sta parlando della Giudea, e sta parlando della Galilea e lui deve attraversare la Samaria e quando arriva in Samaria, Samaria è proprio la regione, viene a una città chiamata Sicar che si trova vicino al potere che Giacobbe aveva dato al suo figlio. Se io vado, posso ancora andare dietro perché questa mappa che vi facevo vedere era proprio del primo secolo, ma io posso voler andare ancora indietro e posso andare a vedere quando Giosuè entrò in Israele, come vennero divise le regioni alle 12 tribù di Israele. E Giuseppe, come figlio di Giacobbe, noi non lo troviamo nelle 12 tribù, ma troviamo che Giacobbe prese in Giuseppe quella benedizione di primogenitura, il che vuol dire che lui aveva diritto al doppio. Invece di noi trovare una tribù di Giuseppe, noi troviamo la tribù di Efraim e la tribù di Manassès. Quando noi andiamo, adesso non ho preparato quella mappa, ma se volete andare a cercarla, quando noi andiamo proprio a quella divisione, Efraim e Manassès si trovano
in questa parte dove oggi c'è la Samaria. E proprio per quello dice che era il potere che Giacobbe aveva lasciato al suo figlio Giuseppe, perché proprio lì c'era questa. Nell'antichità non si chiamava Sicar. Nell'Antico Testamento noi questa città di Sicar la troviamo con il nome di Sichem e troviamo questo monte Gesirin che fa contrasto in questo dialogo che avrà la donna con Gesù riguardo al monte del Tempio a Gerusalemme con questo monte Gesirin che si trovava in Samaria. Andiamo avanti, perché a me la parte di riuscire a vedere questa geografia mi sembra molto, molto importante, ma qua mi sta dicendo che era circa la ora sesta quando Gesù sta lì. Tante volte quando io vedo questa applicazione come, della Bibbia, vedo questi appunti, mi dice la ora sesta a quel tempo corrisponde per noi a mezzogiorno. Tante volte ho questi appunti che mi aiutano a capire. Allora, è mezzogiorno. C'è questa donna di Samaria che viene a tingere dell'acqua e Gesù gli chiede, dammi da bere. Infatti i suoi discepoli, dice l'escrittore, erano andati in città a comprare da mangiare. La donna samaritana allora gli disse, come mai tu che sei giudeo chiedi da bere a me che sono una donna samaritana? Infatti, scusatemi che a volte ho dei problemi con l'applicazione. Infatti, sta dicendo la donna, i giudei e i samaritani non hanno relazioni. C'è questo contrasto tra i giudei e i samaritani. Non hanno relazione. La donna si stupisce perché Gesù le sta chiedendo da bere, lui che è un giudeo. E allora posso io trovare nella Bibbia un argomento che mi parli di questa inimicizia? Se io vado nell'Antico Testamento, e questo è il bello di come la Bibbia si spiega attraverso la Bibbia, troverò proprio l'origine dei Samaritani. In questo caso, potevo prendere una concordanza, potevo andare a cercare dove mi diceva, ma siccome lo stiamo facendo insieme, andiamo al secondo libro dei Re, il capitolo 17, proprio qua troveremo, qua come titolo hanno messo, la origine dei Samaritani. Allora, io questo che sto facendo piano piano con voi è proprio quello che io Scusa, propongo. fratello Sì, Diego, seconda de Rey, ¿cuál? 17, 24. E allora io quello che sto facendo è cercando di capire perché i samaritani non avevano relazione con i giudei. Allora posso trovare il loro origine. Allora io vado a questo verso della Bibbia dove mi dice chi sono i Samaritani. E allora leggiamo dal verso 24 fino al 33 che qua mi parla di loro. Dice, il re da Siria fece venire gente da Babilonia, da Cuta, da Ava, da Camat, da Sefarbain e li stabilì nelle città della Samaria al posto dei figli di Israele. E quelle presero possesso della Samaria e abitarono nelle sue città. Quando cominciarono a risiedervi, non temevano il Signore e il Signore mandò contro di loro dei leoni che facevano strage fra di loro. Allora dissero al re da Siria, le genti che tu hai trasportate e hai stabilite nella città della Samaria non conoscono il modo di servire il Dio del paese, perciò questi ha mandato contro di loro dei leoni che ne fanno strage perché non conoscono il modo di servire il Dio del paese. Allora il re d'Assira diede questo ordine: fate tornare laggiù uno dei sacerdoti che avete deportato di là,
vada a stabilirsi in quel luogo e insegni loro il modo di servire il Dio del paese. Così uno dei sacerdoti che erano stati deportati dalla Samaria viene a stabilirsi a Betel e insegnò loro come dovevano temere il Signore. Tuttavia, ogni popolazione se fece il proprio dei nelle città dove abitava e li mise nei tempi degli alti luoghi che i Samaritani avevano costruito. Quelli provenienti da Babilonia fecero a Sucot Benot, quelle provenienti da Cuta fecero a Nergal, quelle provenienti da Carmà fecero a Sima, quelle provenienti da Ava fecero Nivas e Tartac, quelle provenienti da Sefarbaim bruciavano i loro figli in onore di Adrammelè e di Anammelè, divinità di Sefarbaim. Temevano anche il Signore e si fecero dei sacerdoti per gli alti luoghi, scegliendoli tra di loro, i quali offrivano dei loro sacrifici nei templi e negli alti luoghi. Così temevano il Signore e servivano allo stesso tempo i loro dei, secondo le usanze delle regioni da cui erano stati deportati in Samaria. Abbiamo visto adesso un racconto che mi parla da dove provengono questi samaritani. Cerco di spiegarvi per chi non ha letto bene ancora tutto l'Antico Testamento. Facciamo un po' di storia, che questo ci aiuta a collegare un po' tutti i punti. Israele entra nella terra promessa. Dio diede questa terra, Giosuè divide tutta la terra alle 12 tribù di Israele, ma c'era la promessa di che Dio si avrebbe scelto un luogo in cui stabilire il luogo di culto, e anche se bene inizialmente il tabernacolo che portavano nel deserto ce l'avevano a Sichén, al tempo del re Davide, l'arca del patto viene portata a Gerusalemme e a Gerusalemme con Salomone si stabilisce o si costruisce il Tempio, che è il luogo che Dio sceglie. Il monte di Sion è stabilito come il luogo dove Dio ha scelto di dimorare e tante volte leggeremo proprio del monte di Sion o il monte Moria, il monte del Tempio, che lo abbiamo visto in alcuni studi che abbiamo fatto a livello locale qua nella chiesa di Pordenone. Ma dopo Salomone, a motivo della sua idolatria, Dio divide il regno in due. Solo lascia due tribù dal sud che si chiameranno il regno di Giuda e tutte le altre 10 tribù del nord si chiameranno il regno di Israele. A Geroboamo lasciano le tribù, il figlio di Salomone lasciano le tribù del sud, ma a Roboamo lasciano le altre. Adesso faccio confusione con i loro nomi perché tante volte mi somigliano, ma praticamente il re del nord che cosa fece? Lui aveva paura di che i figli di Israele andassero ad adorare a Gerusalemme, che faceva parte del regno di Giuda, per poter seguire i comandamenti di Dio. Allora, per paura che andassero a Gerusalemme, lui costruisce due altari per dire ecco il vostro Dio che vi ha fatto uscire, che vi ha liberato. E a motivo di questa idolatria, nei libri dei profeti noi vediamo come Dio cerca di correggere a quelle 10 tribù del nord, a quel regno di Israele, ma siccome loro non vogliono tornare indietro e convertirsi a Dio, loro invece cominciano a farsi questi alti luoghi di adorazione alle loro divinità. Dio manda l'esercito assirio a distruggerli. Arrivano gli assiri, li portano via in esilio, ma l'atteggiamento che c'era nell'antichità era che io conquistavo una città e prendevo la gente di questo posto, in questo caso la Samaria, che era la capitale del regno di Israele, e le portavo in un altro luogo che avevo conquistato e di là portavo le persone che dovevano ripopolare questa regione.
Allora qua nelle origini dei Samaritani che abbiamo appena letto nel secondo libro dei Re, vediamo come il re d'Assiria sta facendo proprio questo. E sta portando gente da Babilonia, sta portando gente da Cuta, da Ava, da Camanda, Sefarvaim e li sta mettendo al posto degli israeliti nella regione di Samaria. Tutto quello che apparteneva alle 10 tribù adesso non è più popolato da israeliti, ma da stranieri. E allora questi samaritani non sono israeliti, ma sono stranieri. Ma che cosa sta accadendo qua? Siccome nel momento in cui loro arrivano a vivere in questa regione, continuano ad adorare le loro divinità, Dio comincia a inviargli dei leoni che cominciano a distruggerli. E allora che cosa decide di fare il re d'Assiria che abbiamo appena letto? Fa tornare dei sacerdoti che possano insegnare le leggi di Dio a queste persone che avevano popolato la regione della Samaria, a questi stranieri che stavano abitando nel territorio che apparteneva una volta al regno di Israele. E allora loro cominciano a imparare le cose che appartengono a Israele e allo stesso tempo, alla fine di questo brano che abbiamo appena letto, dice, ma continuavano ad adorare il loro Dio. Temevano al Dio di Israele, ma si erano fatti dei luoghi alti per ogni divinità. Ogni luogo e ogni popolazione aveva portato il proprio Dio. Abbiamo queste origini, ma andiamo a un altro brano della scrittura che ci fa anche capire perché la inimicizia. Già sappiamo da dove vengono i Samaritani, ma perché questa inimicizia tra Samaritani e Giudei? Il capitolo 4 del libro di Esdra, Esdra, capitolo 4, ci sta parlando del ritorno in questo caso del regno di Giuda, che anche loro erano stati esiliati dai Babiloni, e stanno tornando nella città di Gerusalemme. Vogliono ricostruire la città, vogliono ricostruire il tempio, ma vediamo questo dettaglio. Esdras capitolo 4, leggiamo i primi 4 versi, dice, quando i nemici di Giuda e di Beniamino, che erano le 2 tribù del sud, vennero a sapere che i reduci dall'esilio costruivano un tempio al Signore Dio di Israele, si avvicinarono a Zorobabele e ai capi di famiglia e dissero a loro, noi vogliamo costruire con voi perché come voi noi cerchiamo il vostro Dio e gli offriamo sacrifici dal tempo di Esaradon, re di Asilia, che ci ha fatti venire in questo paese. Ma Zorobabele, Yeshua e gli altri capi famiglia di Israele risposero loro, non è compito vostro costruire insieme a noi una casa al nostro Dio. Noi la costruiremo da soli al Signore Dio di Israele, come Ciro, re di Persia, ci ha ordinato. E allora, che cosa stiamo vedendo qua in Esdra? In Esdra stiamo vedendo come i Samaritani che stavano già abitando in quella regione, quando quelli deportati da Gerusalemme, dalla Giudea, tornano a costruire il Tempio, dicono, noi vogliamo costruire insieme a voi. Ma quelli di Giuda, i giudei, che cosa dicono? No, voi non potete costruire insieme a noi e noi dobbiamo costruire questo tempio per conto nostro. Da lì, da questo tempo di Esdras che stiamo parlando, intorno a 600 o 500 anni prima di Cristo, vediamo il perché a un certo punto nel Vangelo di Giovanni troveremo che la donna gli fa questo riferimento a Gesù. Dice, i vostri padri adorano in quel monte, i nostri adorano in questo. E la domanda è in quale dobbiamo adorare? Siccome i samaritani avevano offerto il loro aiuto per poter costruire il tempio, i giudei non li hanno lasciato, le hanno cominciato a fare lotta, ha cominciato questa inimicizia. Allora, quando io cercando di capire un perché eh, loro sono nemici, riesco a vedere che
passaggi dell'Antico Testamento mi stanno dando un po' più di chiarezza in questo caso. Un altro testo che mi sembra molto interessante, che forse passa a volte, ci sfugge, si trova in Luca, il capitolo 9, e il verso 51. Gesù in questo caso ce lo sta dicendo Luca, lui deve attraversare la Samaria. E guardate cosa dice. Poi, mentre si avvicinava il tempo in cui sarebbe stato tolto dal mondo, Gesù si mise risolutamente in cammino per andare a Gerusalemme. Abbiamo visto, lui praticamente il suo ministero l'aveva molto nella regione di Capernaum, nella regione di Galilea, e lui sapendo de che stava arrivando il tempo in cui doveva essere crocifisso, dice deve andare a Gerusalemme. Allora lui vuole prendere questa strada che attraversa la Samaria. Ma cosa ci sta dicendo il Vangelo di Luca? Ci sta dicendo mandò davanti a sé dei messaggeri, i quali partiti entrarono in un villaggio dei Samaritani per preparargli un alloggio, ma quelle non lo ricevettero perché era diretto verso Gerusalemme. E allora qua c'è uno spunto che posso aprire. Dice, non lo ricevettero perché era verso Gerusalemme. Dice, questo comportamento era dovuto alla ostilità tradizionale fra i samaritani e i giudei. E qua mi sta facendo capire, e dice in questo brano, veduto ciò i suoi discepoli, Giacomo e Giovanni dissero, Signore, vuoi che diciamo che un fuoco scenda dal cielo e li consume? Ma egli si voltò verso di loro e les gridò e se ne andarono in un altro villaggio. Allora, vi ho portato alcuni brani in cui ci parlano dei Samaritani e stiamo cercando di capire il contesto storico-culturale e cercando di capire chi erano. Allora vediamo di che non erano completamente israeliti, appartenevano a popoli che erano stati deportati e messi in quella regione, avevano un po' della tradizione loro propria dei loro paesi e allo stesso tempo avevano imparato ad adorare Dio. Allora, da questo punto i giudei, che erano chiamati a non mescolarsi con dei gentili, c'era questo punto di inimicizia, ma dopo abbiamo visto come quel punto di adorazione in comune che volevano costruire loro, dare una mano col tempio, i giudei li hanno respinto e allora loro si fanno il proprio tempio nella regione del monte Gerizim e i giudei nella parte di Gerusalemme. Dopo abbiamo visto come il fatto di che siccome Gesù sta andando verso Gerusalemme fa sì che loro chiudano le porte, che è quest'ultimo brano che abbiamo visto in Luca 9, li chiudono le porte perché? Perché sapevano di che stava andando a Gerusalemme. Ma questo non è il caso di Giovanni 4. In Giovanni 4 Gesù allora sta parlando con questa donna e eravamo arrivati qua al verso numero 9. La donna le sta dicendo, infatti non c'è relazione tra giudei e samaritani. Adesso nel contesto storico abbiamo capito un po' il perché. Andiamo avanti con il racconto perché so che lo conosciamo abbastanza bene. Gesù le rispose, se tu conoscessi il dono di Dio e chi è che ti dice dammi da bere, tu stessa gliene avresti chiesto ed egli ti avrebbe dato dell'acqua di vita. La donna le disse, Signore, tu non hai nulla per attingere e il pozzo è profondo. Da dove avresti dunque quest'acqua viva? Sei tu più grande di Giacobbe, nostro padre, che ci diede questo pozzo e ne beve egli stesso con il suo figlio e il suo bestiame? Gesù le rispose. Chiunque beve da questa acqua avrà di nuovo sete, ma chi beve dell'acqua che io gli darò non avrà mai più sete, anzi, l'acqua che io gli darò diventerà in lui una fonte di acqua che scaturisce in vita eterna. La donna le disse, Signore, dammi da questa acqua finché io non ne abbia più sete e non venga fin qui ad attingere. Egli le disse, va a chiamare al tuo marito e vieni qua. La donna rispose, non ho marito. E Gesù
le disse: Hai detto bene, non ho marito, perché hai avuto cinque mariti e quello che hai ora non è tuo marito. Ciò che hai detto è vero. La donna disse: Signore, vedo che tu sei un profeta. I nostri padri hanno adorato su questo monte, ma voi dite che a Gerusalemme è il luogo dove bisogna adorare. E Gesù le disse alla donna: Donna, credimi, l'ora viene che né su questo monte né a Gerusalemme adorerete il Padre. Voi adorate quel che non conoscete, noi adoriamo quel che conosciamo perché la salvezza viene dai giudei, ma la ora viene, anzi è già venuta, che i veri adoratori adoreranno il Padre in spirito e in verità, poiché il Padre cerca tali adoratori. Ho cercato di condensare questo discorso, questa parte, perché è molto conosciuta da noi, ma è molto bello vedere come Gesù si sta prendendo del tempo per parlare, anche se non è comune di che i giudei e i samaritani abbiano questo dialogo. Gesù praticamente in Giovanni sta dedicando quasi un capitolo. È delle poche volte che vediamo che Gesù sta parlando e non qualsiasi argomento. Qua stiamo parlando un argomento di acqua viva in cui il Signore gli sta cercando di portare un messaggio a questa donna e come vedremo questa donna può rappresentare non solo una donna fisica, ma anche tutto il popolo samaritano che deve venire a adorare a quello che finora loro non conoscono. Tante volte quando noi abbiamo letto questo brano, abbiamo cercato di capire l'atteggiamento della donna o tante volte abbiamo sentito delle prediche che ci dicono: Ah, questa donna aveva avuto cinque mariti, adesso quello che aveva non è il suo marito, sicuramente una donna adultera e ci sfugge un qualcosa di speciale. Noi, quello che abbiamo praticato nelle lezioni scorse è di cercare di capire che cosa dice il testo e qua, e su questi argomenti, il messaggio principale che noi stiamo vedendo è che Gesù sta portando un'offerta a questa donna. Vi ricordate che nelle prime lezioni uno dei discorsi di cui si parlava riguardo a figure nascoste o a cose che si ripetono era proprio che vicino al pozo ci sono questi incontri di coppia. Praticamente quando si trova la moglie per Isacco, si trova vicino a un pozzo di acqua. Il servo di Abramo la trova lì a Rebecca vicino al pozzo di acqua. Quando Mosè trova la sua moglie, anche lì vediamo quel racconto vicino al pozzo d'acqua. E, e qua noi stiamo vedendo che lo scrittore sta utilizzando quella figura dell'Antico Testamento per farci vedere un incontro vicino a un pozzo di acqua e noi dobbiamo cercare di capire che cosa intende lo scrittore con questo messaggio, perché noi, quando analizziamo il testo, noi non stiamo vedendo da nessuna parte che Gesù stia condannando alla donna per peccatrice. Sappiamo che c'è nella Bibbia molti casi di adulterio in cui vengono le donne lapidate, ma noi non vediamo che Gesù in questo brano che stiamo leggendo le stia parlando di pentimento, di ravvedimento, che spesso Gesù lo usava con alcuni delle persone che ricevevano miracoli, le diceva vai e non peccare più. Questo non lo troviamo qua su questo argomento. Se noi stiamo leggendo bene questo brano, Gesù sta avendo questo tempo di rivelazione proprio con questa donna. Le sta dicendo che loro praticamente stavano adorando un qualcosa che non conoscevano, ma
I giudei erano quelli che adoravano e quello che conoscevano, noi lì, con quello che abbiamo letto nell'Antico Testamento, ce ne rendiamo conto il perché. I Samaritani non erano da discendenza israelita, allora non era, avevano preso questa tradizione religiosa attraverso un sacerdote che gli era stato portato, ma i giudei hanno sempre adorato all'unico e vero Dio e per questo Gesù sta portando adesso questo messaggio di rivelazione. Una cosa che voglio cercare di farvi capire in questo contesto è che se noi andiamo a studiare un po' quello che riguarda la vita nel primo secolo, me ne rendo conto di che molte delle cose a cui io vado a conclusione sono sbagliate. Cerco di farvi questo riassunto. Abbiamo visto chi erano i Samaritani. Era un gruppo etnico-religioso imparentato con Israele perché a un certo punto alcuni israeliti erano tornati e si erano mescolati. Era considerato come non puro da parte dei giudei o della regione della Giudea. Il loro centro di culto era il monte Garizim, non Gerusalemme. Loro, i samaritani, accettavano solo il Pentateuco come scrittura, mentre i giudei avevano tutto il canon biblico dell'Antico Testamento, tutto l'Antico Testamento, che comprendeva i profeti, i salmi, tutto, mentre per i samaritani soltanto i cinque primi libri della Bibbia, e c'era questa ostilità che abbiamo visto. Ma nel primo secolo, al tempo di Gesù, c'era ancora questa lotta e il semplice fatto di che Gesù fosse giudeo e parlasse pubblicamente con una donna samaritana era molto significativo. Perché? Guardate com'era il ruolo della donna nel primo secolo. Nel mondo giudeo e anche in quello samaritano, la donna era legalmente sotto l'autorità maschile. Se non era sotto l'autorità del padre, era sotto l'autorità del marito. Non aveva la libertà che hanno oggi le donne. La sicurezza economica della donna dipendeva quasi totalmente dal matrimonio e il divorzio poteva essere iniziato dall'uomo con relativa facilità. Vi ricordate che Gesù rimprovera alla gente che le dice, Mosè vi ha dato la lettera di divorzio, ma voi non dovete lasciare vostra moglie semplicemente per qualsiasi fatto, e perché a quel tempo è come se la donna fosse una proprietà. Il padre negoziava col futuro sposo una dote per la figlia. Questa donna passava a essere proprietà del marito, ma se al marito non le piaceva, facilmente lui poteva darle una lettera di divorzio e la donna la mandava viva, mandava via. Allora pensate alla condizione della donna. Noi abbiamo letto, hai avuto cinque mariti e quello che ora hai non è il tuo marito. Subito pensiamo, ah, questa era una donna che non era una donna ben vista dalla società. No, contrario, se noi guardiamo quell'aspetto storico, ce ne rendiamo conto che forse era una donna che soffriva molto perché era stata respinta, rigettata sicuramente con delle lettere di divorzio da quattro uomini e adesso quello che ha non la vuole riconoscere come donna. Storicamente, una donna con diversi matrimoni non era necessariamente immorale, poteva dipendere di che era vedova, perché a quel tempo la speranza di vita era bassa. Noi troviamo un esempio nell'Antico Testamento con i figli di Giuda, e lui ha dei figli che gli dà la moglie al primo, questo muore, allora questa donna deve passare a essere moglie del secondo, anche questo muore e deve andare a passare a essere moglie del terzo e già Giuda non vuole darle il terzo figlio perché non vuole perderlo. E allora c'era questa vedovanza che faceva sì che la donna
andasse a sposarsi col parente prossimo, ma c'era anche questo ripudio da parte del marito che era molto comune, o c'erano questi matrimoni di convenienza o per sopravvivenza. È importante capire che le donne avevano poco controllo legale sul proprio stato matrimoniale e questo cambia molto la lettura tradizionale che noi abbiamo di questo brano di Giovanni 4, perché fino adesso noi abbiamo pensato, ah no, sicuramente era adultera, era immorale nel suo modo di vivere, ma quando lo andiamo a vedere sotto il contesto storico, culturale, noi ce ne rendiamo conto di che c'erano molte leggi in cui la donna non aveva quella libertà. Vi voglio portare a un esempio che penso che tutti noi abbiamo letto, il libro di Ruth. Nel libro di Ruth ci parla di una donna moabita che ha sposato il figlio di Naomi, che è una donna israelita. E praticamente questo figlio è morto, lei con la sua suocera decide di tornare in Israele e lì lei che cosa fa? Non ha un mezzo per cui sostenere la sua vita, siccome è una società patriarcale, dipendono dalla misericordia degli altri. E allora cosa fa questa ragazza? Va ai campi a raccogliere del grano che cade di quelli che stanno facendo la raccolta. È quasi come una limosina che sta chiedendo lei per portare a mangiare e lei e la sua suocera Naomi, che erano vedove, le vedove mendicavano praticamente a quel tempo, ma si trovano con Boaz, che è questo parente vicino che le può riscattare. Allora, questo matrimonio era come vi ho detto, un matrimonio o per convenienza o per sopravvivenza addirittura, perché loro stavano morendo, non avevano chi sostenesse la loro famiglia, i maschi della famiglia erano morti e a questo punto, quando nel libro di Ruth noi vediamo come lei si avvicina a Boaz, questo uomo le dice: Io posso riscattarti perché ho il diritto nella famiglia, ma c'è un qualcuno che ha un diritto prima di me e io devo prima chiederle a lui. Allora vediamo questo un po' per cominciare a chiudere, che vedo che l'ora sta passando. Dice Ruth capitolo 4, Boaz salì alla porta della città e là si mise seduto. Questo è bello capire perché nella porta della città dice che è dove si scriveva la giustizia. Allora lui va come se noi andassimo oggi nel tribunale per cercare di mettere le carte a posto. Ed ecco passare colui che aveva il diritto di riscatto e del quale Boaz aveva parlato a Ruth. E Boaz le dice, o tu tal dei tali vieni e siediti qua, non dicono nemmeno il nome di questo uomo, e dice quello si avvicinò e si mise seduto. Boaz allora prese 10 uomini fra gli anziani della città e disse loro, lui sta prendendo dei testimoni. Pensate che nel primo secolo il testimonio di una donna non era considerato valido, ma dovevano essere maschi, e questo ci fa capire anche un po' la cultura. E gli dice a questo uomo, siediti qua e anche ai testimoni, sedetevi qua e quelli si sedettero. E poi Boaz disse a colui che aveva il diritto di riscatto, Naomi, che era tornata dalle campagne di Moab, mette in vendita la parte della terra che apparteneva a Elimelech, nostro fratello. Ho creduto giusto informarti e dirti, acquistala in presenza di quanti sono seduti e degli anziani del mio popolo. Se vuoi far valere il tuo diritto di riscatto, fallo, ma se non lo vuoi far valere, dimmelo perché io lo sappia. Infatti non c'è nessuno all'infuori di te che abbia il diritto di riscatto e dopo di te vengo io. Quelli risposi, farò valere il mio diritto. E allora Boaz dice, il giorno che acquisterai il campo dalla mano di Naomi, tu lo acquisterai e lo acquisterai anche da Ruth, la Moabita, moglie del defunto,
per far rivivere il nome del defunto nella sua eredità. Cosa vuol dire questo? Moglie, qua dice eredità, secondo la legge mosaica, una donna che rimase vedova senza figli era tenuta a sposare il fratello del marito defunto affinché il primo figlio maschio nato da questa unione portasse il nome del defunto e ne perpetuasse la stirpe. Questo si trova in Deuteronomio 25:5. E allora la risposta di questo uomo qual è? Colui che aveva il diritto del riscatto rispose: Io non posso far valere il mio diritto perché rovinerei la mia eredità. Subentra tu nel mio diritto di riscatto, poiché io non posso avvalermene. Qua perché vi porto l'esempio di Boaz con Ruth. C'era un qualcuno che poteva riscattare la vita di questa vedova, ma non ha voluto riscattarla perché? Perché lei, il primo figlio che avesse avuto, a lui appartenerebbe tutta l'eredità che apparteneva a Elimelech, il marito di Noemi, e il marito e anche al marito di Ruth. Allora praticamente io sto lasciando la mia eredità per andare a darla a loro. Questa era la tradizione, allora per questo lui si mise da parte e Boaz prende questo atteggiamento. Allora quando noi riusciamo a capire tutte queste leggi che c'erano nell'antichità, non guardiamo più quella donna alla luce del 2026 in cui diciamo, ah, guarda, è immorale perché sta avendo cinque mariti, adesso ne ha un altro, ma noi sappiamo che sicuramente per il contesto storico-culturale questa donna sicuramente era stata ripudiata o era stata lasciata vedova e adesso quello che stava a carico del suo sostenimento non la voleva sicuramente sposare perché dice quello che adesso hai non è il tuo marito, sicuramente o probabilmente era qualcuno che poteva riscattare la sua vita, poteva riscattarle per dare l'eredità, ma non l'aveva voluto prendere come moglie. Avevamo a quel tempo anche nella storia vediamo di che forse la poteva prendere come concubina, che non aveva il diritto di moglie o di eredità. E allora vi ho cercato di fare un po', non ho finito con questa parte perché era bellissimo, ma ho cercato di prendere alcuni spunti di quello che normalmente noi leggiamo e andare a guardare quello che normalmente noi non guardiamo e capire perché quella parte geografica. Vi ricordate quando Natanael viene chiamato da Filippo e gli dicono, vieni, abbiamo trovato il Messia. E lui dice, ma da Nazaret può uscire qualcosa di buono. Allora abbiamo capito perché Natanaele sta dicendo questo, perché al nord non erano considerati dei veri giudei. I giudei si trovavano nelle tribù del sud, l'antico regno di Giuda, e per quello il fatto di che Gesù venga chiamato Gesù da Nazareth per i farisei non rappresenta un nome di peso perché per loro se doveva essere delle città di Giuda aveva valore, ma Nazareth, Galilea dei Gentili, dirà alcuno dei versetti come per dire di là non è che ci sia una razza pura e capiamo perché tante volte lo scrittore ci mette in questo contesto geografico affinché riuscire a capire questo e anche su questo punto di vista culturale, noi oggi non possiamo dire di che questa donna fosse una donna adultera, possiamo vedere il suo contesto, era una donna che sicuramente era stata o vedova o ripudiata, ma che Gesù non viene a condannarla, Gesù viene a portare un messaggio. E vorrei chiudere proprio con questo. Abbiamo parlato di che Samaria era un luogo che un tempo era appartenuto a Israele, adesso si erano mescolati, non è più il regno di Israele di una volta, ma Dio aveva un messaggio ancora per loro. Vi ricordate? Il libro degli Atti quando Gesù sta andando
questa commissione, lui dice a loro di rimanere in Gerusalemme finché siano battezzati dallo Spirito Santo e dopo dice mi sarete testimoni in Gerusalemme, in tutta la Giudea, in Samaria e fino all'estremità della terra. Allora Samaria faceva parte di quel piano di salvezza di Dio, anche se erano nemici. Con questo primo spunto che Gesù fa con la donna samaritana, sta andando a rincontrarsi e lì è dove io riesco a vedere quel punto di incontro di matrimonio di cui ci parla tante volte quella figura antica che vi facevo il punto sul pozzo. Perché Gesù la sta incontrando nel pozzo? Perché vuole riconciliare la nazione, possiamo dire, o la regione samaritana di nuovo nel piano di salvezza. Le sta dicendo, voi fino adesso adoravate quel che non conoscevate. Alcuni interpretano addirittura che di questi mariti che ha avuto e che adesso quello che ha non è il suo marito, è il fatto di che questi samaritani avevano tante divinità, le avevano portato con loro. Erano 5 regioni che abbiamo letto nel libro del re, che erano state portate lì, ognuno si ha portato il suo Dio, ma noi vediamo come Dio nell'Antico Testamento parla con Israele come dello sposo con la sposa. È quasi come se queste divinità per i samaritani fossero i loro mariti. E quello che adesso avevano non era il loro marito perché? Perché non riuscivano a conoscere a Dio appieno e adesso Dio si sta presentando. Guardate che poche volte quando Gesù parla con una persona direttamente dice di che lui è il Messia e proprio questa rivelazione ce l'ha questa donna samaritana. Lei riceve questo messaggio, la porta ai suoi coetanei. E anche qua c'è un punto di domanda. Se lei fosse immorale, come tante volte ci hanno fatto pensare, pensate di che le persone del posto avrebbero creduto alle loro parole per venire da Gesù? E invece ascoltano questa donna, vengono da Gesù e ricevono il messaggio. In questo caso, il Vangelo di Giovanni, quando voi finite questo racconto del capitolo 4, vedete come i samaritani adesso invitano a Gesù a rimanere qualche giorno con lui per ascoltare le sue parole, non come Luca lo diceva nel capitolo 9, che lo rigettano, che lo mandano via perché va a Gerusalemme, adesso lo accolgono e le dicono alla donna, noi ora crediamo non per le tue parole, ma perché lo abbiamo ascoltato a lui e cominciano a credere che Gesù sia il Messia. Vedo adesso l'ora, se vedo che è passato il tempo, sono argomenti che sono molto belli. Io spero che abbiate potuto seguire questo filo conduttore di come l'Antico Testamento si collega al Nuovo e che possa aiutarvi nel futuro quando prendete un argomento di non limitarvi tante volte al solo capitolo, ma vedere che altro parla riguardo a questo tema e affinché io non rimanere lì, perché se rimango solo lì, forse non riesco a capire appieno il perché l'autore lo sta scrivendo. Ok, fratelli miei, io oggi mi scuso che non vi ho lasciato parlare per niente. Non so Non se ti siete ancora preoccupare, lì. fratello Diego, guarda che è un piacere ascoltarti, È eh? sempre bello ascoltarti, fratello Diego. Sì, sì. Io cercherò la prossima lezione di che torniamo a fare un po' di pratica, ma questo era un argomento che mi sembrava bello di vedere in questo percorso che stiamo facendo, di come non è un solo modo in cui noi ci possiamo avvicinare alla scrittura, ma abbiamo tante forme di poter andare a capire il significato. E oggi ho aggiunto quella della parte geografica che mi sembra bellissima. Tante volte quando andate a leggere, andate anche, tante Bibbie alla fine hanno la mappa. Cercate di capire perché l'autore sta scrivendo proprio il posto
il dove conta tante volte molto. Ok, fratelli miei? Io, Grazie mille, fratello Diego. amen. Io Dio vi adesso, benedica, fratelli. Grazie, fratello Diego, veramente amen. Che il una Signore grande Gesù vi benedizione. benedica. Ci Amen, vediamo la amen. prossima settimana con l'aiuto di Dio. Amen. Dio vi Amen, amen. benedica, Amen. pace, fratello. Amen. Dio vi Amen. Dio ti benedica. Dio vi benedica, fratello benedica. Diego. Amen. Pace, pace a tutti. Pace. Pace.